Pompa di dentifricio. Un vero giocattolo creato dai rifiuti. Crea questo giocattolo usando un barattolo di dentifricio finito, un palloncino e una cannuccia. Prima di tutto taglia il tubo a 4 cm dalla sua apertura e puliscilo per bene. Rimuovi il coperchio e sistema un palloncino nell'apertura del tubo. Taglia il palloncino per creare una valvola. Puoi soffiare dal lato del tubo, ma non puoi aspirare. Ora taglia una tacca in prossimità della base e inserisci una cannuccia rigida. Spilgi il palloncino valvola dentro al tubo. La pompa ora è pronta. Posizionala nell'acqua e muovila su e giù. Grazie. Grazie a tutti.